Il grande amore ci sta rubando le 40 ore, visto che sei senza coscienza, rubaci pure la contingenza. E visto che sei senza pietà, fregaci pure l'anzianità. Per migliorare la situazione, togli di mezzo la liqueggiazione. Se l'inflazione ancora di live, fregaci pure la frustratà. E per dispesso dei sindacati, raddoppia ancora il risultato. E perché sia tutto normale, mandaci un segno di un genio nel giorno del tuo numerato. E per evitare gli ulteriori danni, mandaci invenzione a 90 anni. Quando si balla giù, come di nuovo, si trova. Tutto è patrulla. Alla giocazione.